Brava Vittorio. Oggi zero errori alle 40 e alle 60, eh? Sono veramente due volte. Sì? Anche tre. No, ma che... Io a tempo... Fanno male le gambe. Mamma le gambe? La partenza me la so persa perché ero lì che mangiavo Annibale. poi ho riconosciuto la treccia. Quella è Lele. Annibale. Ma tutti pensano soltanto oggi perché hanno montato tutti e due, tre. Ciao! Allora, Brava! Bello il percorso, anche se con Winston non è proprio semplice, brava. Chimica finale, ma l'Interone chiudono senza penalità. Ha fatto anche un calcio storto e gliel'ha fatto. Sofia Piccarelli e Annibale Tutorello. Male. È andato, dai. Grande, grande, grande. oh mio Dio. Ele non penso, No, la vabbè. conosco. No, sì, perché Annibale. Questa è brava.